A stora qui non tadia stella sapete l'ora di yoga E l'ora l'imparà. che è l'ora di Sabiantoni. Ele Moisés. Salute a tutti, ringraziamo se con noi non via stella felice di ritrovare parliamo insieme ai Sabiantoni. Andiamo in mare stasera, perché? Perché accogliamo la squadra di Surfit, Paulette Chacamana, Pauline, Anne-Catherine, Maeva, salute. Surfit, concept creato in 2011, Diego. Allora, due parole non Surfit? Siamo una squadra di femmine che facciano surf, o paddle e o yoga. E o yoga non tu paddle? Yeah. Alors, Didier che se arriva non tu paddle, bon, non è mica semplice, ma in più fate yoga. Yeah. In cui Maeva a professore. Abbastanza. Perché in terre non mi basta mica. No. Si on peut compliquer la chose, hein, ça, pourquoi pas. Exactement. Bon, passionnés de glisse toutes les trois, évidemment, et de la mer. E ti la giuga stasera contro una squadra di Bastiacci. Salutez-moi, Christiane, Sauveur, Fabien, salute. Salute. Bon, la squadra di Bastiacci, non mi domando mica di Indoisetti. Si voleva stia. No, infatti se mi riporti vecchio è bon. Se mi chiamati i Bastiacci così, pas dispetto. Professore? Siamo studiatori di Rudione Bastiaccio, amici di voi tant'anni, dunque mi avrò di giocare insieme. Non si dice più istitutore, va? No, si dice professore. Ci piace tutto, ma piuttosto professore di scuole. Allora si dice professore di scuola. Ma istitutore comunque. A noi ci piace di più. C'è qualcosa? Boh, io di una professore. E in casa, sappiamo. A domicile, va bene. Cours particulier, a me Sabiantoni, a me Patrizia Catacega, salute. Buonasera. Non vi dico mica ciò che lui mi baga per i corsi, Radio Panunda. Guarda, è semplice. Ecco. Bucciardo. Giochiamo a raffica. Cominciamo ancora a raffica. Voi sapete che a raffica ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande. Chi personaggio gobbo suona le campane di cattedrale Quasimodo. di Notre-Dame de Paris? Quasimodo, risposta buona. Fate piano, rispondete mica troppo furia. Si sa mai. A tempo un gobbo che suona le campane non ce n'è uno. Bon, sa, cascavè. Chi strumento di musica di Scozia? Fatto Cornemuse. A Cornamusa. Cornamusa. c'est pas a Cornamusa in corso. A Garamusa. A Garamusa. Ma ce la sta assente la domanda sana è meglio. Perché La risposta è buona. Viran cu strumento gorso a Garamusa. Posto ghi avegian anche qui qua belle Iagabra. Boh, attenti, ci non è in mare. In che oceano si trovano Madagascar, Réunion, l'isola Pacifico. Oceano Pacifico. Ouais, hein? L'océan Indien. A Réunion, l'isola Maurice. Voilà, Ça a changé alors, non? Ah? Oui. Non spiazzato stanotte. Ah. Aspettate a fine di domanda. Donc, no. Per chi festa di giugno si salta sopra un fuoco? San Giovanni. San Giovanni, risposta buona. Chi si va in Bastiglia di sicuro o in Aiaccio vade a San Giovanni, Laurent. Come? In Aiaccio si va noi Vugaré. Si va j'ai più, hein. Bon, tanto, c'è un Bastiglia quartiere, c'è una tradizione che è rimasta
Pubular e facendo sempre i vugari. Hanno ricominciato perché c'è il carro di San Giovanni in Ajaccio, dunque boh. Ma le tradizioni si perdono. Ma ribiano di nu, ribiano di nu. L'ultima domanda di sa varia via. Qual era sa prima ministra britannica Margaret Thatcher. cognomata a donna di vero, la dame de fer, Margaret Thatcher? Risposta 1. Diver Umberro, che portava l'Inghilterra quantunque gustamano inverno e dal tron de Renault gli ha ancovato una canzone. Come lo faccia Renaud? Car aucune femme sur la planète sera jamais plus con que son frère, ni plus fier, ni plus malhonnête. Ah bah, bien Peut-être sûr, Madame Madame Thatcher. Ta-ta-ta. Ben, tutti i gasi, poco battone. Ouais. No, ma bon, ce l'avevo il coraggio di di cantare una canzone così, perché poi essere anche un bestiato. Non parlava mica francese, Margaret. E l'aveva una cosa più. 20 punti. C'est indato ancora 60 punti. Dopo a raffica. Giochiamo a varia via. Giochiamo a varia via. Una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda. Patrizia vi faccio 3 proposte, riflettete appena e rispondete bene, pigliate 20 punti. Vi sbagliate, vi gacciamo 20 punti e regaliamo l'altra squadra. E la cominciamo con la squadra Surfit. Ananto a chi piazza a Cina, De Gaulle ha fatto il suo discorso di liberazione di Corsica l'8 ottobre di 1943. Allora, a piazza d'Austerlitz, qua su a Gazone, a piazza di Diamante o a piazza Foch. Diamant. C'était a Cina. Diamante. C'était a Cina, la piazza di Diamante. Qui si chiama Piazza de Gaulle. Che ora si chiama Piazza de Gaulle, ma tutti gli Iacini continuano a chiamare la Place du Diamant. Risposta 1. Si chiamano tutte Piazza de Gaulle, in Combartia, ma Piazza San Nicolò. Ieri dunque aveva fatto un discorso di Dirambi con i corsi che sino all'ultimo avevano gridato a sa libertà. Dunque, bon, un bilige Radio Mica Gui, un bilige Radio Mica Gui, il discorso di De Gaulle che è troppo lungo. Ma in tutti i casi, i corsi hanno reso dando un nome a queste piazze di gabigida dell'isola. Ecco, tocca a noi. Chi governo ha come motto, come devise, je me souviens, tra il Québec, la Svizzera o il Lussemburgo. Je me souviens. Au Québec. Risposta 1. È stato trovato su motto dall'architetto che ha creato il palazzo e il Parlamento. A caso così, e è firmato come, giusto appunto, simbolo di l'identità del Québec. A noi. Chi re è stato tombo il mese d'ottobre di 1934 in Marsiglia, tra il re di Jugoslavia, il re d'Austria o il re di Spagna. appena di storia. Autriche, Yougoslavie. Je vois que ça, Marseille. Non, dis per qui che la si passa l'affare. Yougoslavie. Yougoslavie. Il redit Yougoslavie. Jugoslavia. Risposta 1. C'era lì già l'epica, un sveglio e minorità che a Jugoslavia era composta dai bulgari, dai serbi, dai croati e di un bulgaro che la tombo dunque in Marsiglia durante una visita diplomatica. L'ultima domanda di sa varia via per i Bastiacci. Chi è un nome di un famoso pirata corso? Filippo di Pino. Tra Filippo di Pino. Di Pino. Dragut, Mammi Corso o Hassan Corso? Le nom de guerre de ce célèbre pirate corse. Filippo di Pino. Moi, je vois pas du Dragout. Hein. Le Dragout, c'est pas lui. Hein. Je sais pas. Oui. Hassan.
Hassan Corso. Ça, c'est un nom de guerre. No. Vadiava paura, mi chiamo Hassan Corso. Ah oh, so, ah oh. Esiste tutto. Ma peggio. Vadiava paura un coup. Mamie Corso, c'est moi. Aucune idée. Ovvio, faccia paura un coup Mamie Corso, tipo. Dunque, è nato su Mamì Corso, è nato un pino come uso nome Adige, Filippo di Pino, in 1580 era stato rapito dall'Algeriani, dunque ha fatto a galera qua e per tutto ha fatto a Brigiò e poi dopo si è convertito, è diventato musulmano e poi ha scombattuto con egli, è diventato pirata e anche assaltato a Corsica fin di Rasia. Il y a un cousin secondo qui si chiama come Papi Corso. Si era radicalizzato all'epoca. All'epoca. Comment c'était Mama Corso? Allora. Bon, 60 punti quantunque, ma surfite passati in testa, ancora 80 punti. Giochiamo a trappola. Giochiamo a trappola. Un momento l'autore di Sapientoni si riposa, posto che sono i candidati che preparano queste domande qui. Trappole. Bon, e ora cominciamo con i bastiacci. Risponda di me, pigliano 40 punti. Un risponda di mica, si sbagliano, ripigliati 20 punti. Plus simple que ça, on peut pas, so bastiacci. E dunque, muda parla di... Bastille. E di... In Bastiglia, di Miac. chi è il primo nome di un stadio Armand Cesari di Furiani, un stadio di un Sporting. Chi era il primo nome? Pas dire, il faut inventer un nom. Hein. Moi, j'ai toujours un peu les Fouriani. O Armand le stade de Cesari. Furiani. O Armand Cesari, non, l'ha été mica. Non. No. Non. Era il stadio du dottor Pier Luciani. Chi era il presidente all'epoca Era il di Sporting. presidente in 1936 En e 1850. dopo c'era un giocatore che si chiamava Armand Cesar che è morto giovane e hanno dato un nome di un giocatore. Di un giocatore, dunque Armand Cesari. Ma prima dunque si chiamava dottor Pier Luciani. Ha été preso 20 punti, un cusa trappola. Wow. Può dire un valore quantunque. E dopo un valore... Merci beaucoup. Merci beaucoup. Alors, je vais aller consulter un orthophoniste. Come si chiama a prima donna aveva ricevuto l'insegnamento di un maestro yoga, Krishnamacharya? No. No? Falle. Krishnamacharya. Come si dice? Krishnamacharya. Krishnamacharya. Bravo Laurent. Ah, ça va, alors je l'ai fait, allez. Krishnamacharya. Ah, on maîtrise là. Di un fondatore di yoga, toi, allez. Il faut le prénom aussi. Se l'avete, di sicuro, la conoscete, eh? Même le surnom, Ah, c'est è conosciuta. Piattete qui sul pozzo, te. Come si chiama la prima donna a aver ricevuto l'insegnamento di un maestro yoga, Krishnamacharya? Non. Voilà. Enchanté, hein? Bon, dire Indra Devi. Ah ouais, Sai conosciuta. Ma c'est ma stessa epica che ho trappola, era in 1937, eh? Di una Russia. Era una Russia. Bah. Indra. Ah bon, è scappata dalla Russia? No. Non, Indra, c'était pas ça une sent russe. Sarà India. Une indienne. Non. Indienne, hein. Ma oh. Indra, c'est pas une chanteuse. No, ha Mais c'est scappato. réincarné. Ha scappato in, Ça, c'est ha scappato in reincarnation. India in 1927, eh? Eh, E dunque ha seguitato gli insegnamenti e poi dopo si è andato agli Stati Uniti. Ma tanta vita. Si ne è morta a Gorcia in 2002. Voilà, abbiamo imparato Le yoga, qualcosa. Ça vous fait pas vivre. Ça va. Allora, Oui. 80 punti per voi. Siete in testa con 100 punti. E giochiamo a Ushapakapu. Allora, conoscete Ushapakapu, eh? Quattro indizi per ritrovarlo su Ushapakapu. Primo indizio, un Patrizia. Ha conosciuto tutti gli strati di colonizzazione francese
e infattato tanti corsi in un paese nativo. In de poi non abbiamo mica scelto i unghie, ma devo riconoscere che sono stato accolto proprio. Unimu Théodore de Neuf. Théodore de Neuf. No, non è mica Théodore de Neuf. Ascoltate bene, sono giunto in Corsica all'estate di 53, con babbo e tutta la sterpa. Siamo stati a Palazzo Lantivi in Ajaccio, l'hotel di Muflondor in Sonza e a buona parte in l'isola, prima di parte per Madagascar qualche mese dopo. Eravamo belli lontani da un nostro riff. Avete picchiato? Anche un'idea? E a San 2. A San 2, perché a San 2? A San 2 perché è venuto Gusoabu in Sonza, quando è stato un Cacciato da guerra in Marocco. È venuto qui anche tutta la sua famiglia, è stato accolto di sicuro. Di a San 2, risposta buona. Bon, era facile per me, i miei parenti sono nati in Marocco. Bon, sterpa il Lassan, bon, è stato cacciato, era appena Avant, on n'avait pas le Bronsan. un tiranno, Mohamed V. E dunque, dopo soprattutto in Madagascar, infatti, ma sono stati qui, sono stata a coltivare con tutta la famiglia, da Bastia a Zonza, ecco. Allora. E dopo a San 2 è diventato re e allora è un violo, che è Mohamed VI. C'è una squadra che ha 130 punti, l'altra che ha 140 punti e dunque i nostri sapientoni sono i Bastiacci. Baba. Hassan. Hassan 2, oui. Uscia pas capo, allez, regali, pas tout le monde. I nostri vincitori hanno avuto pia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, spero che come noi vi siete campati davanti alla televisione. Basta per stasera, voglio ringraziare due squadre di stasera, il pubblico di noi, a me Sabientone, a me Patrizia, che da cega. Volete giocare? Spiccetevi e quasi a fine. Sapientoni.tv, da qui una stondetta l'informazione non via Stella e noi ci ritroveremo da qui a poco. Allora, ciao!